I nobili plebaia, così rincompensate i sacrifici fatti per voi, ritiratemi, dimostratevi uomini e domani Roma rinascerà più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. È piaciuta questa parola, pria. Il popolo, quando sente le parole difficili, si affeziona. Ora glielo ridico. Più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. Più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. Più bella e più superba che pria. Bravo. Più bella che pria. Bella, grazie. Grazie. Sì. Grazie. Bravo. Grazie. Bravo. Lo vedi? Il popolo, quando s'abbito va a dire che sei bravo, pure che non fai niente, sei sempre bravo. Guarda. E' più che di tu nonno. Domani...